Spesso sopportati, quasi sempre non amati, in rare occasioni ben voluti. Gli agenti della polizia locale sono però preziosi per la loro attività, anche se non sempre questo viene riconosciuto. La polizia municipale veneziana ha celebrato la sua festa con una messa nella chiesa di San Sebastiano ed è stata l'occasione per fare il punto sull'attività svolta nel 2012. Questi i campi in cui sono concentrati maggiormente gli interventi e le attività. Rileviamo dei dati importanti soprattutto nelle attività in materia di edilizia, di controllo delle attività ricettive, del contrasto al commercio abusivo sul suolo pubblico. 2646 controlli edilizi con 2 cantieri sequestrati, 1088 abusi accertati, 117 sanzioni amministrative elevate, 809 i controlli alle attività ricettive con 279 violazioni accertate, 2416 controlli effettuati per vigilare sul commercio ambulante abusivo, ben 3696 venditori sanzionati, quasi 90.000 gli articoli sequestrati. Venendo all'attività più tradizionale, il controllo del traffico in terraferma, sono stati 1054 gli incidenti rilevati, 35.000 veicoli controllati e 4.400 i controlli con l'etilometro. In laguna oltre 103.000 le imbarcazioni controllate, con circa 8.500 violazioni rilevate. L'organico complessivo della Polizia Municipale Veneziana è formato da 465 persone, compresi i dirigenti e gli amministrativi. Con questi numeri e una realtà complessa composta dal centro storico della terraferma si cerca in ogni modo di sopperire a carenze di organico che sembrano immutabili. Abbiamo sicuramente un aumento della presenza nel territorio che con personale che purtroppo è quello che è, si tenta di rendere più elastico sul territorio in modo da essere sui punti dove serve.